The Ugly Duckling, il brutto natroccolo Mami Duck vive in una farm. Mamma Anatra viveva in una fattoria. In her nest, she had five little eggs and one big egg. One day, the five little eggs started to crack. Tap, tap, tap. Five pretty yellow baby ducklings come out. Nel suo nido, lei aveva cinque piccole uova e un uovo grande. Un giorno, le cinque piccole uova iniziarono a rompersi. Tap, tap, tap. Cinque graziosi piccoli pulcini gialli uscirono fuori. Then, the big egg started to crack. Bang, bang, bang! One big, ugly ducklings came out. That's strange, thought Mami Duck. Dopo il grande uovo iniziò a rompersi. Bang, bang, bang! Un grande, brutto natroccolo uscì fuori. È così strano! Pensò Mamma Anatra. Nobody wanted to play with him. Go away! Said his brothers and sisters. You're ugly! The ugly duckling was sad. So, he went to find some new friends. Go away! Said the pig. Go away! Said the sheep. Go away! Nessuno voleva giocare con lui. Vai via! Dicevano i suoi fratelli e le sue sorelle. Tu sei brutto! Il brutto natroccolo era triste. Così andò via per trovare qualche nuovo amico. Vai via! Diceva il maiale. Vai via! Diceva la pecora. Vai via! Diceva la mucca. Vai via! Diceva il cavallo. Il brutto natroccolo trovò un po' di freddo. Un fienile vuoto e si rifugiò lì. Lui aveva freddo, era triste e si sentiva solo perché nessuno voleva essere suo amico. Then spring came. Poi arrivò la primavera. Il brutto natroccolo lasciò il fienile e tornò indietro allo stagno. Lui aveva molta sete e mise il suo becco dentro l'acqua. Vide un bellissimo uccello bianco. Wow! Diceva. Chi sarà mai? It's you, said another beautiful white bird. Me! But I'm only an ugly duckling. Not anymore. You are a beautiful swan, like me. Do you want to be my friend? Yes, he smiled. And all the other animals watchers as the choose one flew away, friend forever. Sei tu, disse un altro bellissimo uccello bianco. Io? Ma sono solo un brutto natroccolo. Non più. Tu sei un bellissimo cigno come me. Vuoi essere mio amico? Sì, sorrise. E tutti gli animali dello stagno guardarono come i due cigni volarono via, amici per sempre. Grazie a tutti.